Un muro devastante, davvero invalicabile, l'arma in più nel pomeriggio dell'Arena di Monza, dove una Siracusa Perugia solida, implacabile come sempre, trova l'ennesimo successo di una stagione fin qui da incorniciare. Così la Vero Volley degli ex Zimmermann, Beretta e Galassi, per la seconda volta in questa stagione, nella gara di andata e in questa di ritorno, deve inchinarsi allo strapotere bianconero. 0-3 il finale in poco più di un'ora e mezzo di gioco, una partita dove in realtà i padroni di casa non demeritano, anzi provano in tutti i modi a stare quasi sempre nella scia dei Black Devils, che però quando serve mettono la freccia e se ne vanno. È quello che accade nel primo set, quando Monza da 20-15 si avvicina fino a 20-19, ma poi il muro Sir 5 in totale stordisce gli avversari e il parziale si chiude 25-19 sulla stessa falsa riga. Il secondo set equilibrato e tirato fino all'ultimo, quando però sale in cattedra tra un certo Capitan Leon, che con due ace consecutivi sposta l'ago della bilancia. 25-22 il finale, netta l'impronta bianconera anche nel terzo, sempre grazie ad un muro da favola e con un Ole Plotnicki MVP del match, una spanna sopra tutti. Il match si chiude 25-21, Perugia sale a quota 22 vittorie in altrettante partite di campionato, stavolta anche senza coach Anastasi in panchina, un piccolo problema ma nulla di grave per lui, un dominio, quello Sir, davvero mai visto prima.